Il segnale di strada sdrucciolevole è un cartello triangolare di pericolo con fondo bianco e bordo rosso. Gubela ricorda sempre a tutti i conducenti di vetture a quattro ruote oppure di veicoli a due ruote e di adattare sempre la propria condizione di guida al fondo stradale che spesso potrebbe non essere ottimale. In caso di pioggia ad esempio oltre all'aderenza diminuisce anche la visibilità ed è buona regola accendere i fari anabaglianti per consentire alle vetture che arrivano nella direzione opposta di potervi vedere più facilmente. Ricordatevi invece che il fanalino retronebbia non è consigliato se non in condizioni di poca visibilità o di nebbia appunto perché potrebbe dare fastidio alle persone e ai veicoli che si trovano dietro di voi e soprattutto mascherare l'effetto delle luci dei vostri freni. Ricordatevi che su strada bagnata o sdrucciolevole è fortemente sconsigliato rallentare bruscamente perché questo potrebbe causare una perdita irreversibile di aderenza e causare incidenti o cadute. State lontani dal veicolo che vi precede perché aumentano anche gli spazi di frenata. Inoltre ricordiamo soprattutto ai conducenti di due ruote di prestare molta attenzione ai veicoli molto grandi o in veloce movimento perché potrebbero sollevare molta acqua che andrebbe ad investire il motociclista stesso. Grazie a tutti.